sparò su dalle felici fu fornato, ma così da denomane fu chiamata, e l'abbiamo pensato buono il suo significato. L'abbiamo chiamato Porto, perché era bello e fortunato. Paromos era mesa giusta, china di virte, di boscaglia, attorno a una conca di montagna che ci faceva bracchia. Eppure le vente si mi fermavano a suo cospetto, per creare sempre un tempo perfetto. E il suo ferro di cavallo che abbrazza Palermo fu benedetto, conca d'oro fu un nome perfetto. A picca a picca, il suo paesello cresceva sempre più grande, sempre più bello, e quando finì lo tempo delle felici, vennero pure le greci e le cartaginesi. A così, come una picciottetta bella, Palermo aveva sé innamorato, che erano mise tutte incolonnate, e come una zita immacolata e sciacquata, sa volevano picchiare posò sole e posò mare. E con la vicinanza delle terre africane, se la picchiarono i musulmani. Allah, Allah, banniamo il cattedà! E con lo sultano e i suoi concubini, i palermitani con l'arabe diventarono cucini. Ma lo tempo dei musulmani finì con l'avvento delle cristiane, che essero in ordine arrivate e normanni venivano chiamate. Mettendoci per la nostra terra l'acqua a pensare. Oh, che bella questa Palermo, è un frutto da mangiare! E ne cavenivano il freddo, la neve, questo sole, non se ne volevano più lì. Ci misero demora e con l'arabe impaesarono la cultura. Ma lo tempo di grande splendore fu col regno di Federico, l'imperatore. Ma dopo lo bello tempo arriva sempre lo malo tempo, e dopo lo tedesco arrivarono le francesi, minchi, e ne vicino a diventare i capitri tesi. Ma erano aperte le portone e gli spagnoli venivano qua a fare le pagione. A dei tempi, sapete, a Palermo nasceva la sua santuzza, anche se le sante ce n'erano ogni piuzza, si chiamava Rosolia, e lasciò tutto per donare e dare abito a Messia. La sua casa fu un monte solitario, con Giorno sarebbe stato un santuario, per chi dalla peste ci liberò. E a Santuzza di Palermo si innacchianò, e stava con una roccia tanta amata, da due giorni a lui è festeggiata, e una voce, fino a tanti tempi, l'accompagna per la via, passo passo, portava a Dia, viva, viva, Santa Rosolia! Ora, Palermo non è che una vicinetta, una bella femmina, casanna caida itta, un Napoli che tanto ci assomiglia, gli Borbone comandano il regno di Sicilia, non si va italiano, senza testa e senza mano. Allora mi aspettare che passano i giorni, che passano i anni, che passano cent'anni, e vivere luce e oro, mi aspettare la famiglia Flor, che porta travaglio, ricchezza, e donna franca, splendida per fascino e bellezza, fecero di Palermo un salotto reale, con palazzi, feste e gente imperiale. Ma bene, questo non si può stare. Dopo la prima, scoppia la seconda guerra mondiale, Palermo non fu risparmiata, fu bombardata e martoriata, e cala fame e la carestia si facevano compagnia. Ora Palermo è liberata, è distrutta e malcommenata, non c'è niente da mettere in niente, c'è tutto da rifare ed è dura campare, ma chissù non scoraggia lo palermitano, che con l'arte d'arranciare sape come campare. A così venne cascura, palazzo dopo palazzo, Palermo diventa un grande arazzo, da quartiere vecchi a quartiere nuove si popola di gente di cultura e di ignoranza, ma portano una ventata di speranza. Palermo diventa preziosa, bella come una rosa, ma sempre china di spine e pericolosa. Sta cura a Palermo ti punge un tentatore, perché siamo grassi e grassone, c'è gente assetata di potere, che vuole solo arricchire e non dà niente a nessuno, polizia e carabinieri che sono nemici di oggi e di ieri. Però vi posso giurare che poi non siamo proprio ricchi, perché siamo generosi, gente allegra e cucciolosa, siamo avute, basce, bionde, scure. Ah, mi scordavo, non siamo figli di invasori. E dopo tutte queste parole mi viene da ridere. Ma come si fa a non capire che Palermo sa amare e custodire? Avevo la storia, la cultura, non mangiare, non amare lo sole. Ma che ne manca per vivere il grande signore? E voi tutte che mi avete sentito, però vi voglio dire che una uccia d'amore può sconfiggere l'orrore. E che i nostri figli non se ne hanno a scappare. Che sta la loro terra, che la vista ne sta. E questo è ciò di malinconia e di speranza voglio finire. E mi facesse piacere se sta poesia qualcuno l'amasse chiostare mia, perché come palermitano
volesse sognare, con ognuno, tenendoci tutto per mano, potessimo gridare al mondo: Palermo, ti amo! Thank you.
rosa che ha sventato, rosa che ha roso il mio cervello si è mangiato, rosa che non è rosa, rosa che dà cura a Gesù. Come c'è la lui e dentro, e ha dito penso, catena di bagno senza interno, li bamo chiosi, di cuore ha fatturato le tale pozioni, la lire dell'inferno che crede di vino, l'anima che assolutamente mi corrosse l'osso, rimane con indizione le sue spire, in quanto matta sto comando, e che qui se l'altezza, meglio parda inferiosa, l'ico dell'alma mia, li qua vedero, vento vacco dai, sai per mia dannazione. Tormento, serve che addenta la sua coda, certo senza inizio e senza fine, lo so io d'estasi, a replica viziosa, cui io precipizio, posso di sonnolenza, cieco va a volare la sua notte senza lume.
su bilanci di todo mi ripassa di tanto lavoro. Oh, dormi felice e fai lavoro. Oh, dormi vecchiuzzo e fai lavoro. Si torce dalla sina vaga, un uomo di si fare sto svenuto.
dire romani. Sternata è domani. Chi lo che facciamo oggi è domani. Sternata muremo e allora romani muremo al re. Oggi ci innamoramo la vita e domani arrestiamo innamorate. Se d'ora scancellamo ogni sprenzia, romani sarà la vita, innamorata tua e mia. Era bello, tu puoi dire con è vero, cosa può contare in altra maniera? Solo potevo la rompere romano, ma noi ci siamo assai, e un altro futuro è sempre un uomo solo. Che ci vuole a filmare? A cominciamo ora, a sto menù. Ed è così, la vita ne vuole bene, ma ne capiamo sempre. Innamorate di via e mia. E chi sono i sciopia? O stesso come fa? Sta nostra bella città, perché ci ama? È Luigi natura. Puro che ne pare che hanno la faccia allora. Chi è il futuro? E la pensata lo presente. E la parola che si scrive presente. E si legge il futuro. Sì, tu mi squadramo, che se non passa terra in malleggiatura, che quando finisce l'estate, ne che torniamo in estite. Allora abbiamo un bello romano e un'alleria futura. Picchi ogni cosa, cala sana. Eppure tutto è importante. Il futuro è tuo, mio e i tuoi figli. Ca, oggi, oppure romano in mezzo estite. Palermitano, la cantavo al re. Ti salvavo una volta nella nuvola freve, per insegnarti a tagliare romani e un pensare avanti. Romani fare pure, invece o futuro è rosa. Si dà ricordi che con tuo frate si ti ha stessa cosa. Si ti infili una merulla che l'ultimo non esiste. Se oggi fai l'onesto e domani insiste. Sonti sottomietta a chi sa chi do. Si dovresti sempre un poco piccirito. Si campa di speranza, ma è la speranza che ci fa vivere. E allora vedi, mica vola, vola con mia, uffisco in te capiti, e da sotto da lì, uvire, Palermo liberata, grazie a sta giornata che ne l'ha insegnata. Ma tu, palermitano, sempre l'hai saputo. Diciamo che lo sapevi e non l'aveva caputo. Solo tu ti potevi mantare a pasta chissà di scappata a mare. Ricevi, ma che parri mangiare? Orico, e si capisci che è un segnale. Italia, piccere, sta città è frisca e nuda. Con occhia fa la futura. Sentiste che ti dissero un segnale? All'amore, come giri giri, è tutto uguale. L'amore, che hanno libro santo e scritto l'asco. Palermo, sentinella in faccia a Damasco. E chi so che aspettiamo e a Verona? Per fare sta città una gran signora. Però, piccerita, c'è picche che fare. Una cosa solamente non t'ha scordato. Che quando può aiutare un uomo o un cane, stavolta un nu morire, ma sì, Roma!
sei sangue mio e sono anch'io Palermo. Palermo, grazie Palermo, siete un regalo, quanti siete Palermo, amore mio Palermo, sono anch'io Palermo. Palermo e ricordiamolo sempre, siamo tutti Palermo. Thank you.
Thank you.
Sembra fatto di...